Allora, diluviare sta diluviando, freddo, fa freddissimo. Andremo a utilizzare solo questo crank e vediamo cosa esce. Primo lancio. Ma che c'è? Ma che c'è? Terzo lancio, ragazzi. Ce l'abbiamo, ce l'abbiamo, ce l'abbiamo, ce l'abbiamo, ce l'abbiamo. Tutto ciò al terzo lancio. Guardate che bello. Non è gigante, però bellissimo.